Bella raga, ciao a tutti del Comendone Veneziano, dopo questo diciamo anteprima con i giochi in velocità, oggi fiori andiamo a vedere tutti i giochi del Cume scatolati delle Olimpiadi dal 92 al 2020, unica eccezione è Beijing 22 che non esiste il gioco e quindi purtroppo non si può fare. Allora, partiamo con Barcellona 92, Mega Drive, Lillehammer 94. Sempre Mega Drive. Atlanta 96. Nagano 98, purtroppo mi si è spaccato fuori tutto la confezione originale, quindi ce l'ho qua. È originale tutto, sia il gioco che qua, le istruzioni ce le ho, ma non mi stanno dentro ovviamente. Purtroppo ci sta, lo riprenderò magari. Sydney 2000. Salt Lake City 2002, Atene 2004, Torino 2006, qualcosa si è distrutto, un attimo, che è il bello della diretta, scusate, ok, poi abbiamo Beijing 2008, Vancouver 2010, London 2012, Sochi 2014, Rio 2016. Anche qua non esiste un gioco ufficiale, ma abbiamo Step che praticamente fa Pyeongchang 2018 e Tokyo 2020. Signori, partiamo. I gameplay saranno comunque veloci perché devo farne tanti e non saranno gameplay, diciamo, tradizionali, ma sempre come faccio per le serie retro. Anche per i giochi ultimi farò così, sempre video dalla cam. Raga, entriamo nel mondo delle Olimpiadi, le Olimpiadi comendiane. Raga, partiamo da Barcellona 1992, Sega Mega Drive. Vai che ci siamo. Aspetta un attimo. Alziamo il volume. E si parte. Con questa avventura comendiana che ci porterà a Tokyo 2020. Allora. Vai. Allora. Però qua scudiamo un po'. Boh. E si parte. Giochi olimpici. Facciamo roba semplice. E questo ragazzi è il primo gioco che ho degli olimpici, ce ne saranno anche altri probabilmente, ma questo è il my first game. Barcellona 92. Batteria, ok. Non mi ricordo più i tasti. Eccolo qua ragazzi, come potete vedere la grafica. È comunque già accettabile a mio parere. Ok. Ovviamente non posso far vedere gameplay lunghi perché sennò ci mettiamo 10.000 ore. Ok. Vai ragazzi, dai, che a Barcellona 92 possiamo fare grandi cose. Ok. E Nicole Kidman vince, Kidman c'è scritto. Seconda d'Italia, godo. Adesso le finali, che cazzo. Ai ai ai. Finalissima.
sarà durissima, ma il come può, a Barcellona 92, portare a casa la gold medal, the gold medal, dai come, ok. Signori, è arrivata la medaglia d'oro. Go. Vabbè, dovevo mettere l'Italia, vabbè. Cioè, già c'erano le linee nazionali, cose che in certi giochi adesso non ci sono. Quindi, raga, questo è Barcellona 1992. Ancora Mega Drive, Lillehammer 94, Olimpiadi invernali. Eccoci qua, vai che ci siamo. È sempre diciamo della stessa casa, USA Gold, lì le Shaman, una delle canzoni forse più erotiche della storia. Mettiamo l'Italia con la Great Britain. Abbiamo visto che la Gran Bretagna siamo un po' pipponi e l'Italia, grazie. E si parte con Lillehammer 94. Oh yes! Proprio come in realtà Lillehammer è una delle ultime Olimpiadi veramente belle, nel senso dove c'era la magia ancora dei paesini di invernali così. No, come l'ultima edizione Beijing 22, famosissima da Pechino. Scienza libera. John Price. Perché sono bravissimo a questo gioco. Allora, aspetta un attimo. Oddio. Sì. No! Questo è uno dei giochi più impossibili da History. No! Mamma mia! No, gli alberi! Ho beccato gli alberi. Signori, gli alberi come andiamo? Squalificato. Sono squalificato. Era veramente bello, impossibile ma bello. Vogliamo un altro slittino, questo fino l'ho ancora imparato. Sono una delle pippe forse più atroci della storia, questo gioco, va bene. Il classico italiano John Price. Attenzione s'il vous plaît. Attenzione s'il vous plaît. Attento. Aia. Cerchiamo di finire almeno una cacchio di gara. Cioè, troppo impestato l'hanno fatto. Vabbè, ma c'è un secondo, basta. E cadi. Cioè, è impressionante. È la cosa più difficile che esista, ragazzi. Questo è in assoluto il gioco delle Olimpiadi più difficile della storia delle Olimpiadi. Facciamo l'ultimo, raga, che se no andiamo troppo oltre con i tempi. Ma questo poi veramente non dovrò mettermi veramente l'impegno di capirla. No, cioè è impossibile. Mi fate fare Marina che si vede qualcosa di più? Ecco, super gigante, siamo un pezzo del super gigante. Ma la classe come indiana, veramente.
ancora non sono ritirato, che bello. Se qualcuno sa giocare bene a questo gioco, che mi dia qualche consiglio, perché... Vai, fuori da tutto. I controlli sono impossibili. Da questa prospettiva è impossibile, secondo me. Attenzione. No! No, gli alberi, eccola. Niente raga, questo è Lillehammer 94, la cosa impossibile del mondo. Raga, cambiamo console adesso. Olympic Summer Game Atlanta 96 Super Nintendo. Vai raga. Atlanta 96. È sempre USA Goal. Blackburn, perla nera software. Atlanta 96. La option, c'è difficoltà? No. Sempre Italia. Ci siamo? Oddio, perché non mi dà? Oh, dovevo esserci adesso, che cacchio. Lo so, ok. Atlanta 1996, le prime Olimpiadi che ricordo veramente bene. Solitamente first round. Attenzione, siamo là! Grande Paolino. Ma è impestatissimo, perché la USA Gold fa giochi così impestati? Me lo spiegate, Beppe? Me lo spiegate? Mamma mia. Pole in finale, ragazzi. La finale mi massacrano. E invece no. Dai. Mamma mia, forse non è oro, non lo so che cos'è. Cos'è? Argento, vince l'Austria, ragazzi. Bronze medal, Nigeria. Io non ci sono. Gold medal, Austria. No, pari merito. Medaglia d'oro. It's incredible. Qua il tasto, però non ce n'è. E qual era il tasto? Ah, questo era bello. Mamma mia. No, veramente. No. Dai, vi faccio vedere velocemente questo perché, ripeto, sti giochi sono impossibili. Secondo, facciamo così per pro forma come indiana. No, per poco
per poco. Andiamo a chiudere. Peccato ragazzi, giochi impossibili. Chiudiamo Mega Drive e SNES della USA Gold con Olympic Summer Game Atlanta 96. Adesso andiamo sulla PlayStation con dei titoli più vicini al cume. Ragazzi, PlayStation 1, Nagano, Winter Olympics 1998. Ragazzi, per comodità il gioco su Play 2, se non devo spostare Play 1, Play 2 è un casino. Qua posso già raccontare degli aneddoti, perché questo è il primo gioco veramente che ho giocato da bimbo, perché gli altri due li ho recuperati chiaramente più avanti, cioè negli ultimi tempi. E questo mi ricordo, ero tornato a casa da scuola, e telefono mia mamma che lavorava nell'officeria a Venezia, e tipo la bombardo di telefonate: mamma ti prego, hai preso vero Nagano Winter Olympics, perché io già ero attratto ai giochi olimpici, che ancora non siamo arrivati al gioco che ha cambiato per sempre il cume con le Olimpiadi come indiane create, che sapete insomma che è un must, che è una cosa che non aveva fatto nessuno, credo, perché nessuno è pazzo come me, che ci saranno chiaramente anche a Parigi, torneranno ovviamente. E niente ragazzi, quindi siamo qua. Questo è il primo gioco giocato proprio nel 98, ho 10 anni, quanto lo volevo, mamma mia. Grazie mamma che me l'hai preso, papà. E già la presentazione fa paura. Fa già piangere la presentazione, madonna. Ecco, cerchiamo di mettere cose semplici perché non gioco da una vita. Ecco, questa canzone l'avrò sentita 8697 volte. Olympics, o possiamo scegliere noi. Italy. Sentite la canzoncina. Cominciamo da discesa libera. Allora, molto semplice. Word. Qua cambia già tanto, Tot. Go. Vai. Partenza che non mi ricordo se è una buona partenza, però è una partenza. Mamma mia. Nagano, Winter Olympics. Mi ricordo quando ero a casa mia mamma alle 8:30 arrivava. E con mio papà ho visto il gioco, ciao. Purtroppo ho rotto la confezione originale, ho tutto, istruzioni, cose. Forse dovrò recuperarlo, però la magia di questo qua del 98 è questo il mio gioco. Dopo, per carità, posso prendere uno nuovo, ma attenzione, brutto! Però che questi giochi faccio cagare è grave. Vabbè, ho visto la discesa libera. Andiamo un attimo con lo short track. Number the world. Go to the start. Che bello, che gioco, signore. No, sorry. Ready? Contro la Svezia. Qua. No. Sto recuperando la Sweden. Mamma mia, sei dura. Lei dura, Beppe, lei dura, non ho più l'età per questi giochi. Dai, rettilineo finale. Yes. Grande cume. Bronzo però, ai, un bronzo deprimente. Ok. Congratulations. Guardalo. Ting.
è contento. Scusate ragazzi, pazzia incredibile. Allora, chiudiamo. Dai, proviamo Super G. Vai. E dopo Number the World. Qua faremo un video di 102 minuti, lo sapevo, non ce la faccio, mi piace troppo. Top. Dai. Ok. Stiamo attenti, Beppe. Sarà il video più lungo della storia di YouTube probabilmente, ma chi se ne fotte? Io me ne fotto, raga, no! Ogni tanto facciamo anche così, perché se no... Ecco, guarda dove c'è il salto. Dai che siamo a vantaggio qui a Nagano. Mi ricordo la caduta di Hermann Maier qua, in libera mi sembra, mamma mia. Dai Kume, dai che stiamo tornando. Questo cacchio di joystick è duro. Vola come vola! E il Kume vola verso l'Eternity Glory. E siamo in vantaggio. Nagano Winter Olympics, signori. Nagano Winter Olympics. In un inglese di madrelingua naganiana. Mi sto ammazzando le mani. Dai che possiamo portarla a casa qua la medaglia, la gold medal. Aia, questo è il punto bastardo, me lo ricordo. No! Aia. Eccola. Lo sapevo. Cagata mondiale. Raga, questo è Nagano Winter Olympics e io mi incavolo. Olimpiadi estive, Sydney 2000. Vai raga, Sydney 2000, mi sono anche Nagano perché ero dimenticato di metterlo, scusate. E niente raga, qua altro aneddoto, qua invece quel santo di mio papà, prima mio papà, tornando al lavoro, mia mamma chiama Giorgetto, c'è gioco Sydney 2000, il Marchetto vuole il regalino e paf, come sempre, arriva il regalino puntuale, veramente... sia dal punto di vista materiale che soprattutto dal punto di vista sentimentale, ho avuto tutto dei miei, quindi non posso certo lamentarmi, anzi. Il problema è che andavamo ancora da virtuali a Venezia, dove si provavano i giochi. Cosa fa mio papà? Arriva a casa con il gioco, ma senza girare dentro, perché era stato provato, adesso non lo so come sia andata a finire, cosa è successo, e niente, il gioco era ancora praticamente in negozio, avevo solo la scatola vuota, quindi è arrivato il giorno dopo, io che ho pianto, no, perché papino mi ha fatto questo? È stato così solo, questo è l'aneddoto di Sydney 2000. Ancora non siamo alle Olimpiadi mondiali però, Senti, questa è una musica, mamma mia, da piangere. Sydney 2000. Qua già un Kume grande, un Kume di 12 anni, pronto a dominare il mondo. Guarda che roba, Carly Lewis. Grande. Tutta la storia delle Olimpiadi. Mi viene da piangere, sto crollando. Io sono un bambino un po' strano. Scusate, momento di panico. Questo è della Edio sa. Allora, ragioniamo. E niente, così mi è dato il giorno dopo, pazzesco, una volta, poi si era scusato anche quello di virtuale, ma... cioè, figurati. Vai. Questo era proprio bello, era. Che non mi interessa. Modalità... No, aspetta. C'è modalità pippe. Classica. Facile. Modalità Olimpiadi. Italy. Cominciamo. Cambiamo, se vogliamo sempre le stesse. Nuoto. Ah, devi anche allenarti, incredibile. No, non la ricordavo questa. Ciao. Sì, però il video di 3 minuti, di 10 minuti, di 1 ora e 40. Sydney 2000, signori, Sydney 2000. Sembra che si ricorda.
Quindi cosa devo fare? Non mi ricordo, fiori. No, vabbè, cioè, non posso fare anche allenamenti, ragazzi. Sennò veramente, cioè, stiamo qua 10 ore. Bello però questa cosa, me lo ricordavo. I giochi di una volta non sapevo qualcosa in più, adesso non li fanno neanche più i giochi di Olimpia, infatti Parigi non lo faranno probabilmente. E come sempre dovrò inventarmi qualcosa io, però facciamo. No, però così è brutto, niente, mi tocca. Niente, mi tocca fare così. Senza allenamento sarà un po' dura. Qualificazione, vai. Vinceremo tutto. Però anche a livello facile, dai. Volevo far vedere qua. Cosa facciamo vedere? Adesso vediamo, dai. Far vedere anche un po' altre discipline, perché sennò qua facciamo solo vedere corsa e VIP. La finale dei 100 metri stile libero, che la bello, competizione di qualifica numero 1 si annuncia elettrizzante e oggi avremo anche Stefano Albertini. I tasti? Madonna, vabbè, andiamo così, andiamo a caso. Se che you walks. Sarà così? Sarà così. No. È così, così. Dai come! Dai come! Non stiamo andando molto bene. E più di così non riesco. Madonna, non riesco più di così. Siamo messi malissimo, beh, forse perché non è allenata, giustamente. Se il gioco prevede che devi, stabilito dalla nuotatrice in corsia 2. Che devi allenarti, se non ti alleni sei una pippa. Che ci sta anche. Eccolo qua, così devo, così vado forte, ma mi spacco le braccia. Mamma mia. No, è impossibile, è impossibile. Proviamo gli ultimi metri, vediamo se riusciamo. Fiori, cioè, svengo in diretta, in esclusiva. Bene. E l'Australia finisce in testa. Bravo Australia. Vediamo un pronto successo nella competizione di qualifica numero 2. Questi sono i risultati della gara. Siamo finiti quarti. Diamo uno sguardo. Ok, Suari, ci vediamo. Adesso spero che non, cioè, se mi fa fare di nuovo questo mi girano un po' i marroncini. Vediamo. Però potrebbe anche essere. No, ok. Vediamo com'era fatta quella corsa. Vai. Certo che senza allenamento, però siamo già a 6 minuti questo gioco. Madonna, faremo un video lunghissimo. Chi se ne frega, quanti giochi abbiamo ancora? 20.000 giochi, ma va bene lo stesso. Facciamo sempre corsa e un altro tipo magari di evento. Vai. Vai. Qua per come con la corsa è ancora il numero 1. No, in realtà no. Mi sta superando il porco. Mi supera. Bravo. Gli Stati Uniti vincono la sfida. Ecco la sua prima vittoria. Ce ne saranno altre per lui. Sydney 2000, sono già cotto. Raga, siamo sulla postazione retro del Cume e andiamo con il gioco forse più brutto della storia delle Olimpiadi Salt Lake City. Aspetta un attimo. Scusa, perché? Mi dà il giocatore 2, grazie. Io. Ciao. Principiante. Modalità olimpiche. Allora, cominciamo sci alpino. Che bello, ciao! Facciamole tutte, scusa. Pochi, madonna, c'è veramente un cacchio. Benvenuti
benvenuti a Salt Lake City, sede delle Olimpiadi invernali del 2002. La cerimonia di apertura sta per avere inizio. Manca davvero poco, Claudio. Queste cerimonie hanno spesso riservato delle Sono grandissime... il telecronista di Sydney, però non ha niente a che fare con Sydney, secondo me. Nell'attesa che la... Siamo sulla stazione retro che devo portare un po' di giochi, che paura! La grafica è migliorata, siamo anche su PC, ovviamente. Welcome to Salt Lake City! Che bello, che bello, che bello. Grazie. Salt Lake City. Benvenuti sulla pista della Snow Basin Ski Area a Salt Lake. Abbiamo già degli ottimi tempi. Vediamo Ok, graficamente ci è cambiato molto, Cos'è? Ecco che inizia la sua prova. Ok. Vediamo un po'. Graficamente non si può dire che è brutto, cioè sarei un porco. Però, boh, non lo so, non ho mai troppe poche discipline. Non mi sembra che si sia fatto male, ma di sicuro dopo questa caduta avrà il morale a terra. Ecco. Ma possibile che riesca a fare... Era spietata. Posizione... Bell'uomo, bell'uomo. Ok. Visione della prova di salto maschile K120. K120, mi dai però Il non prossimo saltare niente. sarà l'atleta italiano. Ha preso bene il volo. Ok. Non ha rovinato la sua prova, ma Boh. sta incontrando grandi difficoltà. Una bella minchiata. Bene, perfetto. Direi tutto regolare. Tutti si aspettavano molto di più da questo salto. Mamma mia. Ah, ok, neanche in classifica. Ora salterà il concorrente italiano. Il concorrenti. Non male il suo stacco. Vai. Questo errore... No, ho usato troppo. Madonna, scusa, io vi chiedo perdono, cioè, io so che sapete che vi sto sempre così. Ma veramente? One pip, raga. Vediamo il suo salto con maggiore attenzione. No, non ho voglia di guardarlo. Bene. Ciao. Cosa abbiamo qua? Benvenuti alla visione di questa gara olimpica di snowboard maschile. In questa gara l'atleta italiano scenderà nella corsia blu. Vai. Il concorrente sul percorso rosso è lento in partenza. No, mamma mia. Me lo ricordavo. Ma porca, me lo ricordavo peggio comunque. A metà della gara i concorrenti sono praticamente affiancati. Guarda come perdo tempo. Niente. Va a vincere il porco. Il concorrente sul percorso Di poco però, di poco. la conferma delle sue vittorie avute in ottima posizione. Di poco. Questa gara l'atleta americano scenderà nella corsia blu. Ah, sbagliai, vedi che sono un pirlotto. Il concorrente Ma no! Sbaglia! Sono una pippa, questi baffetti da porno diva anni 80, ma no! Guarda che questo me lo ricordavo peggio, però me lo ricordavo peggio. Beh, dai, facciamo un'altra, poi basta, ormai abbiamo capito che il video durerà 700 minuti. Dai, basta. Cosa abbiamo qua? Benvenuti nella Bear Valley Resort per la prima manche dello slalom femminile. Ah, perfetto. Alla sciatrice italiana che sicuramente spera di fare una buona manche. Mi sembra che sia partita bene. Hop. Ma no. Chiudiamo con lo slalom. Pensavo, me lo ricordavo peggio. Tieni duro Cube. Che palle. Me lo ricordavo peggio, questa cosa mi ricorda. Da un vantaggio notevole in alto come si vede dal suo intermedio. Che palle però. Sì, è molto più arcade. Proprio arcade come si suol dire.
Ecco. Bello. Ancora. Che sbaglio tasto. Ho messo livello facile, cioè, ciao. Buono, direi che stiamo andando bene. Ok, raga. Termine un'ottima manche, sciando benissimo. Pensavo che no, vabbè, questo è il livello di difficoltà facile, come dicono i francesi. Per la sua prova è da tenere d'occhio. Go, go, go. È stata molto veloce in partenza. Dai, hop, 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 hop. Oh, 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 oh. Questo non mi dà molti ricordi, se non che ero in montagna a Campiglio con mio zio, ma ho giocato poco a Salt Lake City onestamente, perché non mi aveva preso all'epoca come gli altri, forse ero nella fase, diciamo, dove comunque i calcistici e i manageriali dominavano la mia vita. Però ragazzi, siamo al 2002, quello che arriva dopo è il bombone. Guarda che classe, guarda che classe. The class pur. Buono, buono. Dai, voglio fare una medaglia almeno su sto gioco. Hop. Ecco. Però è talmente livello facile che posso anche permettermi gli errori. No. Grande. Grande ragazzi. Alla fine è riuscita a imporsi, dominando le due manche. Dominate. C'è la medaglia o no? Non è vero, diciamo più concorrenti. Eccolo qua. Ragazzi, Salt Lake City 2002, un gioco che ricordavo peggio. It's gold, medal. Ragazzi, Atene 2004, il gioco, l'inizio di tutto. Ecco ragazzi, con questo iniziano le Olimpiadi Comendiane, create, mi ricordo l'anno di Campiglio d'estate, con tutte le discipline, aggiungendo giochi, un gioco di qua, un gioco di là in base alla disciplina. Anche qua colonna sonora devastante, questo rimane proprio il gioco che ha fatto la The High Story of Kume, che entra proprio nei miei top 10 probabilmente di giochi preferiti, perché ha un valore simbolico, proprio l'ho bruciato tutta la notte, di tutti i giorni, di tutta l'estate, praticamente da quando è uscito. Ciao! E questo raga veramente ha cominciato le Olimpiadi, sono iniziate le Olimpiadi Comendiane, me le facevo da solo, di quella carta e penna, dopo tornando a casa, come si dice, d'estate, tipo a settembre, perché stavo dai primi di luglio fino a settembre in montagna, anche con il Bodio ho fatto le Olimpiadi Comendiane, io ero d'Italia, lui Cuba, andava a Cuba. Ciao! Questo entra veramente negli annali, pieno di nazionali, cioè, questo veramente quando l'ho visto mi sono emozionato e ho creato appunto quello che rimane una delle serie, forse la migliore della storia, Kume Indiana. Cominciamo con i classici 100 metri e vai, questo proprio c'è un gioco a mio parere devastante, ha tantissime discipline che mi ha permesso di poter fare appunto la serie Kume Indiana, che poi abbiamo visto dopo forse la prima città a Londra che ho fatto col canale, che ha portato comunque insieme a Fly Simulator le due serie di punta del talentissimo. Scusate un attimo, come giocare? L1 per partire, ok, solito, vai. No! Partenza regolare! Dai, non ce la faccio prendere la prima posizione! My gosh! Secondo, con il podio, questo mi viene da piangere, mi viene da piangere. Czech Republic. Dopo abbiamo messo tutti i vari bonus, le cose per rendere reali le Olimpiadi degli Stati Uniti. Tutte queste cose qua hanno reso appunto immortale la serie Kume Indiana sulle Olimpiadi, che non vedo l'ora con Parigi, che partirò nello stesso giorno, saranno proprio insieme e si gode ragazzi,
si gode a bomba. Ce ne spariamo anche un altro di gioco. Oh, scusate, un momento di panico. Guardiamo. Dai, un tiro al piattello veloce. Scusate, sapete, sono un grande cantante, non esisto a non cantare. Tiro al piattello. Schier. Una volta era una bestia. Allora, per spostare la mira rapidamente, L1, X per chiamare pool e premi X per sparare. Vai. Italy. Merda. Mamma mia. Era forte 100 anni fa. Madonna! Sarà deluso. Pippa atrocissima! Prendo la tensione. Adesso chiaramente lo giochiamo su Londra, il tiro al piattello, nella serie comediana su YouTube, però dai, almeno uno riuscirà a prenderlo. Vediamo l'ultimo e poi salutiamo Atene perché mi vergogno di giocarlo così. Ero forte 100 anni fa, ero forte 600 anni fa. Sì, ragazzi, spariamo a caso. È finita. Che, da panico, proprio da panico. La facciamo una nata perché bisogna. Corpo libero donne. Se l'abbiamo fatto 1000 minuti per giochi del cacchio, non posso non fare tanto per Atene. Chi se ne fotte che sia un video lungo. Vai. Oro. Eccola qua, una delle più belle donne d'Italia. La signora Ah. Ciao. Ok. Questo lo usiamo ancora per le Olimpiadi comediane perché non ce n'è un altro così. No. Sono impestati questi. Madonna. Sto facendo cagare. Na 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 na. Pa pa pa. Un po' impestato l'oro. Da na na. Mi ricordo ancora le musiche, fiori. Ciao. Tom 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 tom. Chiaramente quando gioco alle Olimpiadi il livello massimo è sempre il livello di difficoltà massimo, con la serie comediana, ma lo sapete ormai, sapete tutto. Dai, secondo me la vedrete me la sono presa. Io sono a livello minimo. Terzo posto, Great Britain, Corea, Italia. Con questa classifica vi saluto a 2004, il gioco che ha portato il Comendone alla serie comediana, uno dei giochi preferiti in assoluto del talentissimo veneziano. Ciao! Torino 2006, altro giocone. Eccoci qua raga, Torino 2006, sulla serie comediana lo giochiamo per comunità su PC, ma qua ve lo farò vedere per Play 2 perché l'ho preso per primo proprio nel 2006 per PlayStation 2, mi ricordo, lo sto giocando tanto con un mio vicino di casa, il Samu, che ci siamo divertiti a manetta, poi qua c'era addirittura per la prima volta il biathlon che ci ha gasato, non lo faccio vedere qua perché tanto va bene, la serie comediana delle Olimpiadi invernali è pieno,
Ma è troppo lungo, se no ci mettiamo 10 minuti solo per quello, andiamo a vedere discipline più rapide, più comendose, diciamo così, ecco. Mi sta stancando fare questa tutta, sto cambiando console, roba. Sono anziano ormai, ragazzi, devo fare cose con calma. In questo percorso ci sta portando a Torino 2006, ho visto come la grafica è migliorata. Il gioco bene o male è rimasto quello, nel senso, le meccaniche quelle sono, però fascino giochi di questi giochi qua per me rimane incredibile, non so perché nessuno voglia giocare a sti roba. Sarò pazzo io. Allora, disciplina singola non mi interessa. Dove forse devo ricarti, prego? Un giocatore, Italy. Mettiamo semplice così ci divertiamo. Adesso la Scelpino dice libera a Stier Borgata. Il record di André, 1.39, grande André. Un uomo affascinante, André. Dai, vecchio però. Benvenuti alla gara di discesa libera di Sestriere Borgata. Nello sport di sci alpino la discesa libera è considerata la disciplina principe. Sì, è vero. La gara di discesa libera è da sempre la più importante. Vai. Sestiere Borgata. Mi portate a Sestiere Borgata, ragazzi, grazie. Guardalo. Il talentissimo. Qua abbiamo una grafica ancora migliorata. Un intermedio fantastico. Questo era molto bello perché aveva tante discipline che mi ha permesso di fare un'Olimpiade come Comediana invernale, tutto rispetto con tutti i giochi che avevo già, quindi Nagano, cioè in realtà avevo Nagano, Salt Lake e questo, diciamo. Però questo mi ha dato la possibilità di fare praticamente quasi tutte le discipline olimpiche. Guardate il talentissimo. Sta pitturando il talentissimo, uno degli uomini più affascinanti del mondo, talentissimo. Qui al Sestiere Borgata. Vai Cube, vai. Una prestazione al top. Al top. Vola talento, vola. Ottimo. Ottimo. World class, simply world class. Che questo è Alpine Ski Racing, ma è tutta un'altra storia, un altro gioco storico del talentissimo. E si va a vincere la medaglia d'oro qui a Turin. Boom boom! Termina la gara con una prestazione straordinaria. No, sublime. Sublime. Dice lode la sua. Eccoci qua, Scelpino, discesa libera maschile. Torino 2006. Se non mi fanno il gioco di Cortina e Milano mi incazzo, però. Non mi ricordo se c'era l'inno, non mi ricordo onestamente. No, vedi, erano più belli i giochi di una volta. Slittino, dai, facciamo uno slittino. Così ne vediamo due a Cesana Pariol. Mi portate a Cesana Pariol. Benvenuti alla gara di slittino di Cesana Pariol. Pronto il prossimo atleta dell'Italia. Una partenza completamente sbagliata. Infatti ho preso il tasto, vabbè. Va bene. Sorry boss. Cosa devo premere non me lo ricordo. Però se a livello facile posso recuperare in game. E questo era un po' più semplice rispetto ai primi due. Il tempo intermedio parla da sé. Sembra quasi che stia fermo. Non riesco a darmi una spiegazione per una simile prestazione. Calma. Io sono talentissimo, ricordalo. Il tempo intermedio mostra inesorabilmente ogni errore commesso. E gli errori sono stati dati. Troppi errori per il talentissimo. Il tempo? No, sarà difficile recuperare il ritardo. Mamma mia.
No? Abbiamo un po' rimontato anche. Male. Tempo miserabile. Miserabile. Delusione. Raga, con questo commento. Torino 2006, uno dei migliori giochi delle Olimpiadi invernali. Ragazzi, qua cose serie. Cominciamo a vedere tecnologia importante, che se in realtà dovrei installare tutto sul PC, diciamo secondario, però non c'è il tempo, ma siamo già sul PC, quelli arroganti, sul PC arrogante proprio. Beijing 2008, forse il migliore per giochi estivi come quantità e numero di discipline con London, ma adesso siamo su Beijing. Eccoci qua ragazzi, siamo su Beijing 2008 da una prospettiva diversa, perché chiaramente quando ci sono questi video qua andiamo così, non con la prospettiva di game, diciamo normale. Competition, questo VC, Italy, 100 metri per partire ovviamente, al National Stadium. Eccoci qua. Benvenuti ai 100 metri. Allora, guida non mi ricordo più niente. Allora, ok, va benissimo. Va bene. Qua abbiamo già una grafica ancora migliorata. Ok, solito dai. Chiaramente lo gioco così perché non c'è la risoluzione top, purtroppo, perché è un gioco comunque del 2008. Non c'erano ancora i 21 noni. No! Sono una pippa atroce! No, dai, no, dai, cos'è che ho sbagliato? Devo andare sul rosso, a pippone! Gran bel gioco questo, gran bella disciplina che usiamo molto per le Olimpiadi Cumendiane. Dai come vola! No! Alla mia! Oh. Ragazzi, un uomo finito! Tempo 11 secondi e 58 decimi. Ma che roba è? My gosh. Un classico my gosh. Ci vediamo dopo. Vediamo. Salto in lungo. Dai, che devo ancora vederlo. E andiamo. Qua chiaramente è un gioco che abbiamo visto tanto perché ci sono state tante discipline cumendiane. Benvenuti al salto. Vai, andiamo a casa, ma sì. Primo tentativo. First attempt. Vola. Vola come. No, non era il L1. Ricomincia l'evento. Oh, ci ho giocato un anno e mezzo fa, mi ricordo niente. Allora, la corsa e ci siamo. Va bene. Grande gioco Beijing. Ah, LT, giusto, devo arrivare a 45. Buon. Sorry guys. Vai. Primo tentativo. First attempt. Vai. Vola come. Buono. Good, fine, good. Com'è buono? Che bella faccia, che bell'uomo. 7,98. Nuovo primato individuale. Siamo terzi. Second attempt. Secondo tentativo. Vai. Siamo qui a Beijing. Forse regalo troppo. Comunque, siamo con il joystick gold. E gold. Oh, uguale. C'è neanche farlo apposta, ma puttanona miseria. Terzo tentativo. Dai, come. Regaliamo un momento magico per Littorio. No. Ok, gradi giusti, ma sempre lontano.
Sto allenando per Parigi, Fede. 7,51. Ah, perfetto, bello. Quarti. Ah, sono è vero, 5 mi sembra. 5. Relax, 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 relax. Sempre ok. Boh. Dov'è che cappello? Sì, 7,66. Non possiamo, la Cina prima, non è accettabile. Sembrava meglio questo, però sono stanco, non ce la faccio più. Ultimo tentativo. Fuori da tutto. Questo è un buon allenamento per Parigi, perché se facciamo così forse perdiamo il medagliere. Bene, bisogna capire se l'ho regalato. Cioè se sono in penalità adesso però. Yes. 8,19, 8,19, godo. Regaliamo ancora e finiamo secondi, raga. Beijing 2008 e si gode. Scusa, ve lo voglio regalare così. No. Vancouver 2010. Il nostro percorso ci sta portando a Vancouver 2010. Allora, questo sempre la stessa, diciamo, fisionomia di Beijing. Vai. Qua ci facciamo un gigante femminile, un po' per cambiare. Disciplina importante, disciplina curiosa. Ok, guida, non mi ricordo niente. Ok. Premi RT in modo da accovacciarti. Va bene. Ciao. Ho capito. Possiamo andare? Grazie. Vai. 2, 1. Fallo. Perché fallo? Un fallo curioso. Mamma mia, partenza atrocissima. Oh! Non propriamente. E qua vediamo la grafica ulteriormente migliorata rispetto chiaramente dovrebbe essere a Torino. Qua sono questi 4 anni dall'inverno torinese all'inverno vancouveriano. Però avevo sbagliato in toto, siamo sempre a livello massimo, però a Cortina e Milano 26 non possiamo fare queste Olimpiadi, grazie. Aia. Madonnina del Signore. Vola come vola verso l'Eternity. Facciamo solo la prima manche perché è deprimente. Però questo è Vancouver. Buon gioco, sicuramente un passo indietro rispetto a Torino a livello di disciplina e tutto, però mi serve anche questo per le Olimpiadi Comediane, quindi viva Vancouver! Ok, una ciofeca di manche, ma va bene. Abbandono la partita, ciao! Adesso ne vediamo un'altra e poi voliamo.
Allora ci facciamo cosa facciamo? Skeleton, che non avevo mai visto. Vai. Bella partenza questa. Incredible partenza. Incredible partenza. No, ho sbagliato. Dovevo premere il pulsante. Sono una pippa. Pippa atrocissima. Prima di un evento, quando faccio le Olimpiadi Comediane, guardo sempre i controlli. Oggi non ho voglia, che sto registrando da tipo 10 ore. Ok. Stanno tirando bene adesso, ma purtroppo la partenza sta completamente sbagliata. Buono. Occhio. Mamma mia. Atrocissimo, Beppe. Atrocissimo. Ok, mamma mia. Terzo su 4, mi sembra un buon risultato. Raga, questo è Vancouver 2010. Ragazzi, London 2012, il più bel gioco delle Olimpiadi estive. Eccoci qua ragazzi, London 2012, con questo gioco sono partito con la serie comediana anche su YouTube. Già da mo' me la facevo per i cavoli miei, ma questo è stato un gioco spartiacque. Vediamo la grafica se è tutto massimo. Ah ok, per così non va giustamente. E questo è un gioco stupendo anche perché finalmente hanno fatto una cosa che chiedevo da anni per i cacchi miei, che tipo, non so, le modalità olimpiadi della Giamaica e Stati Uniti sono i più forti sulla velocità, nel nuoto Australia e Stati Uniti e così via, così non vedi magari lo Zimbabwe che vince 100 metri. Ok, giochi olimpici. New Perkers. Facile. 27 luglio Here we 2012. are in London, one of the biggest cities in the world, for one of the biggest events in the world. Yes, Seth, it's certainly going to be an exciting one. Tanta After roba years ragazzi. of preparation. Tanta roba, mi sto ammazzando. Selezione eventi. 200 maschili. Aquatic Ciao. Questo ha fatto veramente the history, the fantastic game in the world. Tutorial, non ricordo più. Questo è quello che usiamo di più per le Olimpiadi estive, quindi. Partenza. Ok. Godo. Boom. Ah, e dopo. Ok. Chiaramente lo dico sempre, è una modalità Olimpiadi, gioco a livello massimo. Adesso stiamo vedendo i giochi così per vedere un po' la storia delle Olimpiadi comendiane. Vai. Fede Pellegrini, signore. One length of the pole separates Go. Olympic glory. Va bene, chiaramente a livello, cioè qua vinco anche a livello massimo, quindi a livello facile è un po' un dominio. Godo. Touchdown. Touchdown. 200 olimpici. Cioè, le canzoncine rimarranno comunque nella history. Tutorial. Ken Komar. Vabbè, il solito. Ah, ok, sì. Benissimo.
Anche qua bella grafica ovviamente, bel gioco. Chiaramente stiamo parlando di giochi olimpici, che non è che possiamo avere la grafica di Crysis, di Alan Wake o di Salvatore Ryan, questo anche no. Scusate, un momento di panico ci sta, dopo 10 ore di registrazione non se la faccio più. Bene, torna al gioco, ciao. Vai. Take your mark. C'è tensione, Beppe. Boom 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 boom. Vai, vai, vai. It's incredible, it's incredible. Italy are in first place. Second, Great Britain and the Netherlands third. Godo. From Italy in first. They qualify. Into the final in second place is Great Britain. The Netherlands. Grande qualificazione, ce lo facciamo anche le 2 gare e chiudiamo l'Ondo che merita comunque. Considerazione 14 Aquatic Center. Se ma capite? Cioè, sti giochi qua non ha senso non farli più, comunque hanno un'iconicità loro. Cioè, boh, non so, sono io pazzo, ma per me sono giochi comunque fighi. Aquatic Center. Really strong stroker. In first place, Italy. In second place, Great Britain. In third, it's Finland. Godo. Gold medal, Beppe. It's silver for China. Let's take another look at the replay then and the Oro mostruoso. through this race that they had Ma a livello facile ci sta. E c'è anche l'inno, Beppe, c'è anche l'inno. Vai, finale di 200 M e dopo, ragazzi, voliamo su altre piattaforme, su altre Olimpiadi. Questo è l'ultimo gioco delle Olimpiadi serio di un certo tipo. Poi andiamo, ripeto, su altre cose più o meno belle, non stiamo a giudicare. Ma questo è l'ultimo gioco delle Olimpiadi fatto da Dio. Attenzione, qua chiaramente non c'è quel discorso Giamaica, che dicevo, c'è nelle gare, nelle competizioni singole e si va. Vittoria. Gold medal. E ragazzi, con queste immagini salutiamo London 2012. Ragazzi, Nintendo, Wii U, Mario e Sonic ai giochi invernali di Sochi 2014. Ok ragazzi, siamo qua con dei giochi delle Olimpiadi, eccolo qua il nostro, comunque cioè, come si dice, ce la godiamo con calma su un video a parte ovviamente, fatalità la faccio vedere così, ma la Wii U devo ancora farla vedere diciamo singolarmente, qua c'è anche un aggiornamento, perfetto, così posso parlare un secondo e dire che questi giochi qua delle Olimpiadi sinceramente nel senso non lo capisco fino in fondo, carini per certi versi, però non sono... come si dice, non sono quello che dico io, cioè non è più l'Olimpiade nel senso stretto, ma diventa qualcosa di più arcade barra cartonesco, quello che volete voi, cioè invece comunque i giochi delle Olimpiadi secondo me devono avere anche una valenza di serietà, ecco, lasciatemi almeno dire questa piccola cosa, però vabbè, insomma, comunque volevo completarli tutti, quindi li ho presi. È chiaro che questi giochi qua non ne uso nessuno per le Olimpiadi comendiane. Forse vediamo se con Parigi, se non c'è la scherma, che purtroppo è un gioco che non esiste, proverò magari a usare London 2012 per la scherma con Mario, vediamo se riesco a inventarmi qualcosa, ecco. Non lo so, vedremo, ho dei dubbi al riguardo, però chissà. Intanto ragazzi, tagliamo un attimo, se no ci mettiamo 2 ore.
Secondo tentativo, via! No. Niente ragazzi, probabilmente non va perché ho bisogno di un dispositivo che non ho, sto Wiimote Plus, che non va e quindi devo chiudere, speriamo di... Io l'avevo provato e andava, cioè sono sconvolto, ma Mario e soci non va, metterò io delle immagini, cioè non va, non... mi manca una cosa, ma sono sconvolto ragazzi, sono sconvolto, non so se l'avevo da qualche parte magari, ma non so dove onestamente, quindi... lo prenderò, ma intanto metterò delle immagini del gameplay così. Sono veramente senza parole. Soci, Mario e Sonic ai giochi olimpici di Sochi, bello. Grazie. Allora andiamo con questo. Questo dovrebbe andare senza problemi. Questo non dovrebbe neanche servire. Comunque, Mario e Sonic ai Giochi Olimpici Rio 2016. Non ho parole di soci perché sta roba. Eccoci qua ragazzi, andiamo. Boh, guarda, sono sconvolto. Non capisco sta roba, guarda. Boh, vai. Pensavo se bastasse questo, niente, non basta questo. Andiamo a Rio. Speriamo di avere problemi a Rio, grazie. Partita singola. Quindi purtroppo questi giochi qua delle Olimpiadi secondo me sono stati proprio sbagliati in maniera importante. Cioè non deve essere. Cioè, non potevano ottenerli come quelli di fino a London? No. Ciao, allora cominciamo. Cominciamo con i 100 metri. Classici. Mettiamo ovviamente Sonic. Ok, questo va per fortuna. Aspetta un attimo. Ok. 2 ore. Qua abbiamo la stessa cosa. Mi dici come si fa? In posizione. Grazie. Basta. Bene, sicuro che si vede la stessa cosa qua, E questo diciamo è selezione evento. Cioè, capite, non può essere un gioco delle Olimpiadi come quelli che abbiamo visto fino adesso, con tutto il bene, con tutto il bene, ma anche no. Tiro con l'arco. Tiro con l'arco, me lo faccio con Peach. Io tiro con l'arco con la signora Peach. Va bene. Vai. Volè. Allora. Il vento non c'è. Ah, è così qua.
È un tiro con l'arco un po' curioso. No. Cioè, capite, questa non è una disciplina olimpica, questo è un minigioco. Che c'entra poco, vabbè. È in vantaggio Peach. Regalatemi Peach. Ho bisogno di Peach. No. Voglio Peach. L'ho preso proprio per completare i giochi delle Olimpiadi, ma voglio dire, cioè, non c'entra nulla con i giochi che ho visto fino adesso. A tanti piace, ma probabilmente piace a chi ama tantissimo Mario in tutte le sue sfaccettature, ma chi ama i giochi delle Olimpiadi non può amare questi giochi, che sono carini a giocare con gli amici, ovviamente, però non c'entra niente con le Olimpiadi. Come Indiane, bruttissimo. Ah, perché c'è adesso vedo. No, ma che brutto. Tempo scaduto, signora Peach. Tempo scaduto, signora Peach. Vai. Vai, signora Peach. No, ho sbagliato il vento di là. Ma no. Cioè, ripeto, è carino. Ti diverti con questi minigiochi qua, però è un minigioco, cioè. Come può essere Wii Sport, che roba là, non c'entra niente con le Olimpiadi tradizionali. Però è gradevolissima, sia graficamente che come gameplay. No! Ma sono una pippa! Dai Peach! La signora Peach! La signora Peach! No! Epic fail come indiano. Ho vinto? Bellina Peach. Gradevole Peach. E vado a vincere? Ok ragazzi, questo diciamo è Mario e Sonic ai Giochi Olimpici di Rio 2016. Step o Steep o come volete voi. Pyeongchang 2018. Eccoci qua ragazzi, siamo su PC perché chiaramente la versione Play 4 non ho il DLC delle Olimpiadi, quindi andiamo così. Ok. No. Ok, allora vediamo una discesa libera. Vai. Chiaramente non è un gioco olimpico tradizionale, quindi è normale che qua negli ultimi anni purtroppo sono così. Vai. E andiamo, discesa libera di Pyeongchang. Incredibile, ho fatto in tempo a prendermi un caffè. Non è un brutto gioco graficamente, ma anche questo con le Olimpiadi c'entra poco, degli eventi così un po' alla cacchio, ma tutto di scialpino, snowboard e così insomma. Meglio di niente, però i giochi olimpici come li conosciamo noi sono spariti. Con Londra 2012 è l'ultimo vero. Purtroppo. Merda. Non stiamo andando benissimo. Stiamo sciando un po' così, Beppe. Però siamo in Corea. Un po' indietro, deve riuscire a dare qualcosa di più. Oh, vecchio, sta buono. Sembra aver accusato il salto. Dai. Una cosa sì, graficamente, chiaramente uno di quelli fatti meglio, perché comunque Steep o Step lascio sempre a voi la scelta, lo sapete che sono molto
come si dice, buono su questa cosa, sono democratico. Bella, bella. Vola. Sì, proprio non c'è lo spirito delle Olimpiadi, c'è una bella grafica, qualche sovraimpressione olimpica, ma basta. Poco altro, Beppe, poco altro. Bello. Ma cosa festeggi? A terzo in realtà. Cerimonia. Bello. Terzo posto. E poi vediamo chiaramente, facciamo qualcosa magari di freestyle, visto che questo gioco ci impone il freestyle. Ok. Facciamo Alf Pipe. Vai. Con gli sci. E dopo, ragazzi, andiamo con l'ultimo gioco. Non mi ricordo più i tasti, ma a caso, vai. Godo! Oh la Peppa! No! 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 Schiaccia, vedi, questa è la roba che mi stava sui coglioni su sto gioco. Che basta premere un tasto sbagliato ed esce. Ma perché? Ma perché? Stavo facendo delle buone cose. Ma porca miseria, ma porca miseria. Scusate, vai. L'Alf Pipe, ragazzi, l'Alf Pipe. Ma chiaramente non è più come prima. Poi là. Che do coglioni. Ancora, ma porca miseria, no! Ma no! Ma perché schiaccio il tasto sbagliato? Madonna, sto schizzando malissimo. Non devo premere B. Sì, però non puoi fare un tasto dove che se fai esce. Queste sono le cose che mi stanno sui maroni. Scusate, adesso ce la facciamo. Vai! No, sei un fuck off. Sei un fuck off, sei un fuck off. Ah. Bello. Adesso riproviamo però. Bello, bello. La prima manche degna di notte. Ma cosa festeggi? Beh, quarto addirittura. Ma che livello è? Livello pippe? Livello Alf Pipe. Un trick dopo l'altro, senza il minimo sforzo. Che classe! Bella! Non mi morire! Godo, buono, buono, buono. Vediamo come cosa combino. Secondo, non male, raga. Salutiamo Pyeongchang 2018. Non è proprio questo, ma va bene, insomma, qualcosa c'è. Ragazzi, chiudiamo con Mario e Sonic ai Giochi Olimpici di Tokyo 2020. Raga, chiudiamo con Mario e Sonic a Tokyo. Mamma mia, volevo usare anche quello che ho per PlayStation e per PC, cioè per PC, scusate. Però tra i due preferisco questo, è meglio questo di quello che hanno fatto, che per carità l'ho usato per 2 o 3 discipline, ma veramente vergognoso. Veramente brutto, cioè hanno fatto un gioco che non è né serio e né Mario, quindi una strunziata proprio.
proprio orrendo Tokyo 2020. Vai, andiamo con la nostra Switch OLED. Ok, va bene. Andiamo a chiudere con i giochi, diciamo, con questi giochi qua che, ripeto, non voglio essere noioso, ma e da lì. Allora, partita veloce. Cominciamo con i 100 metri. Solo pulsante. Aspetta. Ah, vabbè, solito A. Non è molto diverso da Rio. Mi dispiace ancora per Sochi. Ma ho visto purtroppo Sochi, ci vuole questo Wii Motion Plus che non ho. L'ho trovato a 10 euro, lo prendo. Però vabbè, intanto facciamo vedere. Go go go! E questo ragazzi è uguale, Sonic vola, ciao. E si vede. Veramente graficamente bellissimo. Che è peggio di quello, incredibilmente più brutto di quello fatto, diciamo, non di Mario e Sonic. No. Selezione evento. Andiamo a vedere per chiudere. Facciamo una cosa. Oh, scherma. Ah, scherma c'è anche qua, è vero. È vero, è vero, è vero, è vero. Potremmo usare questo da capire come è strutturato. Andiamo a Luigi. Oddio. Poi un punto. Vai, special. Ah, sei così. Cioè, capite che non è semplice fare cioè creare una disciplina olimpica con un gioco così, non è semplice. Però almeno qua ci sono le bandierine, vediamo se mi fanno vedere anche le... Raga, chiudiamo con Tokyo 2020, secondo me siamo andati calando gli ultimi giochi, purtroppo quelli fatti così, Sonic, Mario, sono belli ma non c'entrano poco con le Olimpiadi, sono belli da giocare con amici così, ma sicuramente non per fare le Olimpiadi come indiane. È stato un video lungo, un percorso impegnativo, ho fatto vedere un po' tutti i giochi scatolati del Cume, tutti i giochi delle Olimpiadi, e niente raga, manca purtroppo Beijing 22 che non è stato fatto, e manca che ho fatto, fatto vedere un gameplay veloce di Sochi 14 perché manca il Wii Motion Plus. Ma raga, questi sono tutti i giochi delle Olimpiadi come indiane. Ciao!